Ora colpite con forza, senza pietà, colpite i nemici con la vostra giusta furia! L'ora di animali! Aspettate i miei ordini! Sì! Archidiar Demide! Muoversi! Arcieri! Muovetevi! Arcieri! Avanti! Arcieri! Muovetevi! Arcieri! Avanti! Arcieri! In marcia! In marcia! Arcieri! In marcia! Questa è una spazio! Grazie a tutti. Spartani! Avanti! Spartani! Movetevi! Obliti di Sparta! Movetevi! Spartani! In marcia! Muoversi! Obliti di Spartani! Movetevi! In marcia! Avanti! Obliti di Sparta! Spartani! Spartani! In marcia! Obliti spartani! Avanti! Obliti di Sparta! In marcia! In marcia! Noi! Obliti di Sparta! Avanti! Avanti! Noi! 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 Avanti! Avanti! Ovanti spartani! In marcia! Noi! Noi! noti! Compti di Sparta! Noi! Noni! Obliti di Sparta! Olin! Noi! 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 Avanti! Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. In marcia! Sì! Ordini eseguiti, comandante! Unità, muoversi! Sì! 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 Smarcia! Obliti spartani! Uccidete lì! Uccidete lì! Si stanno attaccando! Obliti di sparta! Annientateli! Annientateli! Andeghiamo ordini! Siamo andeghiamo ordini! Obliti di sparta! Annientateli! Obliti spartani! Annientateli! Annientateli! Obliti spartani! Obliti spartani! Obliti spartani! Obliti spartani! Unità! Avanti! Obliti spartani! Obliti spartani! Unità! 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 Muoverci! Ortνεati! Il generale nemico sta scappando! Non è questo il modo di comportarsi per un comandante! In battaglia poi è del tutto incredibile! Obbliti spartani! All'attacco! Obbliti spartani! In battaglia! All'attacco! Avanzi! Proviamo! All'attacco! Avanzi! Avanzi! Spartani! Spartani, uccideteli! Obliti scelti! Sia l'ode agli dèi! I cuori dei nemici sono pieni di paura e ora stanno fuggendo! I ne avev la carta! Città! Sì! OBLITI DI SPARTA! In marcia! Muovetevi! In marcia! OBLITI! Avanti! SPARTANI! In marcia! OBLITI! SPARTANI! In marcia! OBLITI! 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.